Poi c'è l'altro là, uno con il macete, quella della motosega se anche mi vogliono premio ammazzano Mi tagliamo via la testa Dai Vito, dai Vito Bravo, quello rompe i coglioni Giralo e basta Bravo ragazzi Allora Devi toglierlo quello, tiralo via, devo andare su Vito Inizialmente sembrava più bella Adesso andare su è un po' più bruttivo Tuccioso e carina come cosa Vito Ma che cazzo sta via tagliato, quella è il Taya Tukuz, madonna Questo Ma che quella vuole tagliare? Quella no Vito Se gli scappa me la fa cadere giù Questo qua Quando parte ti taglia anche la quercia Taglia tutto Con quella lì piccola, gli gira intorno Guarda che non la sento ricordo Ma che cosa è il Taya Tukuz Ah i bastardi che siete Proprio sul Taya Un altro Sono delle bombe queste qua Taglia più però ma va ma non arrivi in vita ma stai scherzando non ce la farei mai forse se prendi la rincorsa da sotto devi prendere la rincorsa ciao bobino devi prendere la rincorsa da la allora si ma se no non ce la farei da lì non riesci ma neanche si arriva su da sotto la ciao bobino devi prendere la rincorsa già da qua e se no non vai su un momentino dove vai di qua non ce la fai a dargli non ce la fai a dargli da sotto vai simo ti scombina qua non riesci bisogna fare la riga qua sotto allora forse si vai avanti jacopo c'è dentro quei sassi scemi qua che ti scombinano tiragli via quelli non ce la fai non ce la fai a dargli da qui non ce la fai a dargli da qui va Siamo arrivati su appena appena ecco preso il ceppo Sto arrivando qua Osti il ceppone Tira la diritta Siamo arrivati Siamo arrivati Arriva Guarda che arriva Allora Com'è andata Se non prendeva il ceppo E' togliato Bastonato E' scemo Piangevo Ho sentito piangere Se lo vedo io vado su vedi che quattro legnate che do sulla faccia Vai fuori fino a sulla in cima Cioè dopo uno bravo fai sassoni E l'altro passa sulla Sì sì ma ce n'è qua lo sapevamo adesso qua non pulita fuori tutta E che vedi fanno tutti quei lavori di merda qui buttano dentro tutto e basta Dopo quella roba qua va giù tutta E si ferma giù tutta sotto là Per sforzo Ho capito che c'è anche di là Però Figaro non è come buttarla dentro così Poi questa frana giù tutta dopo eh Per questa frana giù tutta quella roba qua E se no vado su con le G Grazie a tutti.